O Signore, mio rifugio e mia forza, in questo momento di fragilità e dolore, mi rivolgo a Te con il cuore aperto e la mente in cerca di pace. Tu che conosci ogni mio pensiero e senti ogni battito del mio cuore, ascolta la mia preghiera per la guarigione del corpo, della mente e dello spirito. O Dio, Tu sei il Medico Supremo, la fonte di ogni guarigione, estendi la Tua mano guaritrice su di me. Ridona forza al mio corpo stanco, chiarezza alla mia mente confusa e conforto al mio spirito afflitto. Aiutami a navigare attraverso questa prova con grazia e resistenza, sperando contro ogni speranza, credendo nelle Tue infinite possibilità. Circondami con la Tua luce divina, proteggimi dall'oscurità del dubbio e dalla disperazione. Infondi in me una fiducia incondizionata nel Tuo piano, anche quando il cammino è impervio e la direzione incerta. Donami la pazienza di sopportare il dolore, la forza di superare le avversità e la serenità di accettare ciò che non posso cambiare. Invoco la Tua compassione e il Tuo amore, perché possano essere balsamo per le mie ferite. Per ogni giorno difficile, concedimi momenti di serenità. Per ogni notte di turbamento, garantiscimi il riposo che ristora. Estendi, Signore, la Tua misericordia anche a chi mi assiste, medici, infermieri, familiari e amici. Ispira loro saggezza, pazienza e amore, perché possano essere sostegno nella mia guarigione e fonti di conforto e speranza. In Te ripongo ogni mia speranza e ogni mia preoccupazione, sapendo che nulla è troppo grande per la Tua potenza o troppo piccolo per il Tuo amore. Accogli questa mia preghiera, che elevo a Te con fede e umiltà. Amen